La grande festa Imoco dal Pala Verde si è trasferita in piazza Cima a Conegliano, dove ad attendere le giocatrici e lo staff c'era una città intera. Cori, canti, brindisi e tante emozioni che hanno invaso le strade per l'intera nottata fino alla mattina, ed oggi il bar sede della tifoseria, preso d'assalto ieri, era deserto. Sulle vetrate lo scudetto appena vinto. Il titolare, ancora sonnato per la festa, ci spiega di aver dormito appena 2 ore. Grande festa? Grande, grande, grande. Super, super, super. Vi aspettavate in 3 partite la conclusione di uno scudetto? Oddio, contro Novara diciamo di no. È stato fin quasi troppo facile. Insomma, un partitone, una grande festa. Cosa avete fatto ieri? Grande, grande festa, non si può dire tutto. E le emozioni si possono raccontare? Le emozioni sono indescrivibili, però ce ne manca ancora una. Ed oggi sedute ad un bar 2 ex giocatrici Imoco, l'argentina Carolina Costagrande e la messicana Samantha Bricio. Molto bello, abbiamo fatto parte anche noi e quindi è stato molto bello. Hanno un gioco diverso, sono le più forti oggi e quindi hanno dimostrato anche in qualche momento che la partita è diventata un po' più difficile. Comunque loro sono state brave, hanno dimostrato che sono le campionesse perché sono riuscite a uscire dai momenti di difficoltà, è questo che le fa ancora più forti e campionesse. Mucha emoción porque son mis compañeras y la verdad. Ha giocato 2 anni qui e quindi rivedere le sue compagne vincere le ha fatto molto molto piacere, specialmente avendo chiuso la serie in 3 partite. Ora tutte attendono la trasferta a Berlino per la Champions League, assaporando ancora lo scudetto. Cosa speriamo nella Coppa anche, che portino a casa quella anche. Quindi ci si aspetta? Festa. Ci si aspetta a Berlino adesso? Sì, tutti a Berlino. Un tifo da stadio, sì, da grande stadio, ecco. Finalmente dopo tante cose un po' tristi abbiamo anche la vittoria dell'Imoco. Si trasferiranno in tanti in questi giorni a Berlino. In piazza Cima dunque tutti quanti il 18 maggio per tifare ancora una volta Imoco.